Ciao raga, ora stiamo pranzando con i nostri lavori. Il suo è più bello. Vi faccio vedere il mio. Questo è il mio. Il suo è senza occhi. Anche il mio assassino. Cappuccino. Dopo vi facciamo vedere come saltiamo. Guarda, in piscina. Io salto così. Io pensavo sul saltarello. Vai sul saltarello. Sai che il mio lala. Vi faccio vedere il nostro piccolo caghetto. Così lo chiamiamo. Io. Questo è carinissimo. Non è un topo se vi sembra, ma è un porcellino d'India. È carino, ciccino, è bello carinino, è il ciccino. E lei è una stupida. Non è vero. Guai.